Signore, tu sai ogni cosa. Giovanni, capitolo 21, versetto 17. Dio ci conosce. Quante volte abbiamo pronunciato le parole di Pietro? Signore, tu sai ogni cosa. Quanti sospire abbiamo emesso pensando al Signore quale unico difensore della nostra causa. Ed è vero, il Signore sa ogni cosa. Egli ci conosce meglio di chiunque altro. A volte noi stessi ci inganniamo facendo emergere ora un lato, ora un altro del nostro carattere. Tanto da creare confusione in noi stessi e non capire realmente chi siamo. Spesso ci sorprendiamo in bene o in male di alcuni aspetti del nostro agire e ci conferma quanto appena detto. Il Signore però sa ogni cosa. Signore, tu mi hai esaminato e mi conosci. Tu sei quando mi siedo e quando mi alzo. Tu comprendi da lontano il mio pensiero. Tu mi scruti quando cammino e quando riposo e conosci a fondo tutte le mie vie. Salmo 139 dal versetto 1 al versetto 3. Preghiamo al Signore con tutto il cuore di migliorare noi stessi per poter compiere la sua volontà e onorare Cristo in ogni cosa.